Il Cagliari pareggia meritatamente il match con la Roma agguantando il pari al 96esimo con Marco Sau, una partita difficile fin dall'inizio perché il tecnico Maran ha dovuto rinunciare anche a Pavoletti nell'immediata vigilia dopo la squalifica anche di Barella. Nei contenuti di gioco però si vede che la squadra cagliaritana ha meritato il pari intanto dal tempo del possesso palla, 59% contro 41 la Roma, 55% nella prima metà campo il Cagliari, 56 la Roma, 45 nella metà campo avversaria la squadra rossoblu, 44 quella giallorossa. Anche nei contenuti relativi ai tiri in porta e al resto il Cagliari non è lontana dalla Roma, 10 tiri in totale contro i 14 della squadra giallorossa, 5 in porta contro 7 di quelli della Roma, ancora 1-1 per quanto riguarda i tiri in porta su palla inattiva, tiri in porta da rigore 3 e 4, i tiri fuori 5 e 7, insomma quasi tutto in equilibrio, le parate finiscono per essere determinanti per rimanere in corsa, le due parate di Cranio in particolare nel secondo tempo, le occasioni da gol 5 a 8 quindi, 2 assist a 1, i fuorigioco 2 a 5 e via dicendo. Passaggi riusciti, qui si vede la precisione del Cagliari, 376 passaggi riusciti contro 273, i passaggi riusciti e tentati però leggermente al di sotto della Roma, 76% per il Cagliari, 78% per la Roma. Passaggi lunghi domina il Cagliari, passaggi medi domina il Cagliari, passaggi corti in vantaggio il Cagliari, azioni manovrate in maggior numero per il Cagliari e anche le ripartenze in maggior numero per il Cagliari, quindi contenuti assolutamente positivi nella valutazione della squadra, a cui si aggiungono anche quelli delle performance chilometriche, distanza percorsa 109 km contro i 107 della Roma, la velocità media 6,9 uguale a quella giallorossa, nel jog run e sprint 25.908 per il jog che è inferiore a quello della Roma, ma nel run superiore per il Cagliari 74.32 contro 72.86 e anche nello sprint Cagliari che ha primeggiato 9.056 contro 8.425. In riassunto il Cagliari ha espresso più gioco ma l'assenza di Pavoletti si è fatta sentire, con i cambi però Maran è stato capace di aggiustare la squadra, quindi per Maran il voto è 6,5 virtuoso, ha fatto di necessità virtù. Andiamo a vedere le valutazioni dei giocatori singoli con Cragno che è stato protagonista nel secondo tempo di due grandiose parate, per questo il voto è 7, maestoso è il termine che abbiamo associato a lui. Serna ha giocato 82 palloni ma solo 44 sono andati a buon fine, ha perso 4 palloni, ne ha recuperato 3, insomma i dati sono quasi equilibrati ma leggermente inferiori alla sufficienza, 5,5 per Serna impreciso. Cepitelli 6, non abbiamo valutato l'espulsione perché ci abbiamo messo dell'arte da parte dell'arbitro nell'espulsione di Cepitelli, quindi il voto 6 per Cepitelli per quello che ha fatto, 64 palloni giocati, 20 meno di Serna ma 42 riusciti, praticamente gli stessi di Serna, 2 recuperi di palla, una palla persa, voto 6, ordinato il termine che abbiamo utilizzato. Anche Clavan è andato sulla sufficienza, 64 palloni giocati anche per lui, pari a quelli di Cepitelli, qualcuno è andato meglio addirittura di Cepitelli, lo stesso numero di recuperi di palla di palloni persi, ad Clavan addebitiamo che qualche pallone perso è stato perso in modo pericolosissimo per una distrazione nel primo tempo, per questo voto 6, sufficiente il termine. Padoin non si è visto tantissimo nella spinta, ha fatto il suo dovere, 39 palloni giocati non sono tantissimi, 28 quelli andati a buon fine, invece questo è un dato alto rispetto a quanti ne ha giocato, equilibrio nei recuperi delle palle perse, 6 il voto anche per Padoin, essenziale. Andiamo a Faragò, 42 palloni giocati, 27 andati a buon fine, 4 falli fatti, 2 subiti, ma soprattutto 4 recuperi di palla e tanta corsa. Faragò, voto 7, pungente. Bradaric ha giocato 47 palloni, 35 andati a buon fine, ma quasi tutti passaggi orizzontali corti, un fallo fatto, 2 palloni recuperati, 3 persi, anche per Bradaric il voto è 5,5, impalpabile, non riesce a diventare determinante. Ionizza invece è stato protagonista di una strepitosa partita, 39 palloni giocati, 28 andati a buon fine, il gol fatto, l'occasione del gol avuta, insomma è stata veramente una grande partita per lui, 4 palloni recuperati e 3 persi, quindi anche in questo senso una gara da incorniciare per Ionizza che ha realizzato il gol del 2-1, 7,5, implacabile l'aggettivo che abbiamo scelto. Joao Pedro,
è andato a cercarsi il pallone dappertutto, 63 palloni giocati, 39 andati a buon fine, 4 falli subiti, è vero che ha perso 3 palloni in più ma era dappertutto, ha preso per mano la squadra, voto per João Pedro 7, il capobanda. Per Farias invece è crescente il suo rendimento, 28 palloni giocati, 16 andati a buon fine, ne ha purtroppo perso ancora tanti, il voto è 6, ha avuto una grandissima occasione che ha protetto bene, che poteva andare in gol già nel primo tempo, voto 6, crescente il suo rendimento. Alberto Cerri ha fatto vedere delle cose buone, ma ne ha alternato altre da non potersi vedere. 42 palloni giocati, 25 andati a buon fine, 8 palloni persi, sono tanti, e 3 recuperati. Per Cerri il voto è 5,5, il termine che abbiamo utilizzato è inesperto. I cambi: Payaz è entrato, ha giocato per 31 minuti, 21 i palloni giocati, 8 andati a buon fine, è stato subito presente nella partita e per questo il voto 6, immediato l'aggettivo che abbiamo scelto, così come è stato immediato l'inserimento di Cigarini, che ha giocato appena 16 minuti ma ha giocato anche 14 palloni, 10 andati a buon fine, è sempre pronto il regista a entrare in campo e mettersi a disposizione, sempre pronto è l'aggettivo, 6 il voto che gli abbiamo dato. E infine Marco Sau ha giocato 21 minuti, 4 palloni giocati, 3 andati a buon fine, ma soprattutto è stato determinante nell'azione del gol, freddissimo, è ritornato il killer. Sau, voto 8, il killer, è l'aggettivo che abbiamo scelto per lui, anche per spazzarlo via dalla crisi che lo ha attanagliato, crisi di ogni genere. Andiamo a vedere i voti quindi, con Maran che prende 6,5, virtuoso l'aggettivo, Cranio 7, maestoso, Serna 5,5, impreciso, Cepitelli 6, ordinato, Clavan 6, sufficiente, Padoin 6, essenziale, Faragò 7, pungente, Bradaric 5,5, impalpabile, Ionizza 7,5, implacabile, João Pedro 7, capobanda, Farias 6, crescente, Cerri 5,5, inesperto, Payaz 6, immediato, Cigarini 6, sempre pronto, Sau 8, uomo partita, il killer.